Polignano d'estate soffre i problemi di sempre, traffico e parcheggi che non ci sono. Se poi ci si mette di mezzo la cattiva politica, le cose peggiorano. Largo Ardito, ad esempio, era diventato terreno di scontro in campagna elettorale. L'ex amministrazione ne aveva consentito il parcheggio, la nuova ne ha fatto un'isola pedonale nel fine settimana e divieta di sosta su tutti i giorni con un'ordinanza firmata dal vice sindaco. Quella che vediamo è una foto scattata sabato 14 luglio, centinaia di auto che parcheggiano gratis e senza alcuna multa. Ma non è che nei giorni feriali le cose vadano diversamente, nonostante divieti e soldi spesi per rifare la segnaletica stradale. Più a nord della città, stessa spiaggia, stesso mare. In un'altra foto scattata domenica scorsa e diffusa su Facebook, a Cardiluna permane la palizzata in legno. Alcuni bagnanti hanno addirittura denunciato la presenza di un parcheggiatore abusivo e le auto sono ferme a due passi dai fuochi pirotecnici per la festa della Madonna del Carmine. Insomma, un caos totale, o caos calmo, come lo chiamerebbe Nanni Moretti. Meno male che nella frazione di San Vito l'amministrazione ha avuto il buon senso di istituire il senso unico dal 20 giugno al 10 settembre di ogni anno, tutti i giorni, mentre prima era solo di domenica, anche se non mancano le auto che se ne fregano.